ma ci sei tu, mi rimani tu, e per tu l'equilibrio solo a dire il tuo nome una nina nana, queste sono le gioste di sapri, vedete? queste sono, volano qua, l'autoscontri guardate come sono belle le gioste di sapri sono rimasti sopra, eh? a chi sei tu, mi rimani tu, e per tu l'equilibrio solo a dire il tuo nome una nina nana, c'è la prima cosa che mi hai fatto stare bene con c'è, c'è una molino con la tua giostra oh, ma è, c'è un gioste di sapri